Suona sto cazzo La cazzo di festa, l'ennesima cazzo di festa Molto bella da vedere, d'accordo, però anche sti gran c***o E questo è San Michele Oggi facciamo un giretto di sera Giretto di sera, bel tempo si spera Io spero che piova, ma C'è freschetto, ma insomma Ma guarda che bella luce che prende la telecamera di sera Una Panda 750 Young Ci sono un sacco di panda in paese qui a Palazzolo Veramente un sacco di panda Maledetto, maledetto chi crea le strade con questo pavè di merda Scassa sospensioni La maledizione di Colga Io voglio l'asfalto, l'asfalto ovunque Porco d***o Nel terzo millennio ancora queste strade del c***o Ma guardate che bei colori Questa telecamera rende Con le riprese serali Ma che bello, non avevo mai notato Tutti questi colori Ora io giro di qua Stiamo girando per il paese Questa casa è abbandonata da sempre Molto bellina E saliamo in direzione dell'isola ecologica Che non visiteremo E più tardi Più tardi magari facciamo un giro serale Un giro serale Andiamo a vedere Palazzolo di sera Mentre io faccio una gran salita In seconda In seconda Ed eccoci a fare delle riprese notturne Al nostro rientro Da una missione impossibile Tireremo di qua Questa telecamera Fa delle riprese notturne e serali Niente male devo dire Questa telecamera Fa solo a crede di notte O meglio di sera sono le Le 22 e 15 E Questa illuminazione gialla Non è niente male Forse ho dei riflessi Sull'obiettivo della telecamera Dovremo verificare che sia pulito Potete osservare Nella Nella sfocatura Nell'immagine Non capisco perché la messa a fuoco Va a fare in culo Comunque potete osservare La traccia Dei fari led che sto usando Che sto usando Che sto usando con profitto Perché ci vedo Rispetto alle lampadine Le lampadine tradizionali Fanno cagare Questi sono veramente ok Gluce gialla notevole Devo dire Che sto usando Perchè questo non cammina Cane Questi deficienti In mezzo alla strada E' pieno di deficienti Deficienti ovunque Perchè questo non cammina Grazie.